la macchina buona volta va bene oh hold that cadremo le cuore quando lo faccio andiamo alla coperta e posta allo ci sono mai d'accordo a posta adesso tira a lui perchè non c'è i famigliari da Mario take the tree in here mino over there the swiss shoes che vuole ma io voglio che c'è una stessa ma stia non c'è non c'è ma non c'è non c'è non c'è non c'è